Alcuni episodi, questi, una bozza più che un quadro generale. Vedremo poi che Berlusconi la Mondadori se l'è bevuta. Almeno non vorremmo sbagliarci. Ci sarebbero tanti altri casi da citare, ma fermiamoci qui e tentiamo un primo bilancio. Cosa vuole De Benedetti? Vuole ingrandire e consolidare il suo impero? In che modo? Nella maggior parte dei casi nel modo più palese, nella logica di mercato, ma non sempre. E allora fuori o dentro il salato buono, questo De Benedetti. Salotto buono, ma i salati buoni tengono soprattutto quelli che hanno i divani con le molle rotte. Sono solo loro che hanno ancora queste idee in testa, agli altri non importa molto. Così si è espresso nell'85 e un anno dopo, nell'86, rincara la dose. Il capitalismo italiano, un sistema irrigidito attorno a pochi poli di natura familiare o pubblica, che in passato avevano monopolizzato la crescita del mercato, del capitale, riducendone quindi le potenzialità, si è andato disgregando. Nuove riaggregazioni sono in atto caratterizzate da una maggiore presenza sul mercato e quindi dalla creazione di un sistema più articolato e pluralistico. E nel luglio dell'89, un mese dopo il dibattito di Santa Margherita, si pronuncia così. Ci sono due visioni diverse. Io ritengo che il numero dei centri economici in questo paese debba aumentare. Gli attori sono sempre gli stessi, ma ho definito il nostro un sistema bonsai, perché c'è poca mobilità verticale. Sono poche le piccole aziende che diventano medie, e ancora meno le medie che diventano grandi. Chi pronuncia queste parole è fuori o dentro la cittadella? La risposta non può che essere un po' ambigua, come è la realtà che vede un De Benedetti che fa parte della Confindustria, però capeggiando una corrente, quella riformista. O un De Benedetti che fa parte di Mediobanca e comincia anche a utilizzare la banca. Il progetto di 100 miliardi di obbligazioni per la Repubblica nell'estate dell'89 ne è un esempio, ma che rifiuta di considerarsi membro del salotto buono. L'atteggiamento di De Benedetti potrebbe definirsi contraddittorio, come anche il rapporto fra la teoria e la prassi. Ci si può per esempio chiedere quale sia la logica della diversificazione orizzontale del gruppo De Benedetti, che vede aziende come Olivetti, Mondadori e Valeo sotto la stessa tenda. Non corre gli stessi rischi di una Fiat che diversifica dalle auto alla finanza e agli armamenti? Forse sì, forse no, perché a differenza della Fiat il gruppo De Benedetti tiene separati i vari interessi, in modo che l'Olivetti può concentrarsi sull'impegno di mantenere le dimensioni adeguate a livello internazionale per far fronte alla concorrenza. Forse. Vedremo più avanti quanto ciò possa essere valido. Intanto bisogna concludere che De Benedetti vuole davvero un capitalismo pluralistico. Non perché egli sia un santo, ma proprio perché gli conviene, come conviene a tutti i nuovi ed emergenti del capitalismo europeo. Certo, De Benedetti è talvolta incostante. Non sarebbe arrivato al punto in cui si trova oggi se non attraverso diversi compromessi. Non può essere stato facile emergere tra il 78 e l'89 a livello di uno che comanda un impero con 102.000 dipendenti, 20.000 miliardi di capitalizzazione in borsa, 27 società quotate in borse di 8 paesi, 15.000 miliardi di fatturato senza qualche compromesso, magari anche tanti. Ma nel contesto del capitalismo italiano tutto rimane, come la verità stessa, relativo. De Benedetti è quindi sì un oligopolista italiano, ma soprattutto colui tra i grandi in Italia che lotta di più per adeguamento alla prassi internazionale,
perché sa che il futuro sarà così, che gli italiani lo vogliano o no. Piuttosto pneumatici. E gli altri, dopo il quadrumvirato Agnelli, Gardini, Berlusconi e De Benedetti, come si configura il resto della costellazione del settore privato in Italia? E questo è il dramma del capitalismo italiano, la mancanza, come ama sottolineare De Benedetti, di un tessuto di imprese di dimensione media. Oltre al quadrumvirato possiamo pensare a un altro grande gruppo, e cioè la Pirelli, con 9.120 miliardi di fatturato nell'88. Ma poi nella manciata di gruppi medi si scende sotto la soglia dei 2.000 miliardi. Ci riferiamo a gruppi come Pesenti, Marzotto, Benetton, GFT, Gruppo Finanziario Tessile, Merloni, Barilla e Orlando, oppure scendendo ancora ai giri d'affari sotto i 1.000 miliardi, a Varasi, Danieli, Pininfarina e Ligresti. Pirelli, oligopolista nel settore dei pneumatici, è un caso internazionale perché da un lato fa parte organicamente della vecchia ragnatela di potere simbolizzata dal nesso Agnelli-Cuccia. E Leopoldo Pirelli, schivo signorile, con un senso dell'understatement e l'aria di un gentiluomo inglese, ed è sempre considerato un socio par excellence del salotto buono. Lo è, ma ultimamente con qualche riserva. Non sono per lui grandi progetti di diversificazione. Non è per lui l'interesse per le banche, l'editoria, gli armamenti, la televisione. Certo, fa parte della Gemina, il nuovo veicolo di espansione della vecchia guardia del capitalismo italiano. Certo, ricava tanti benefici dalla protezione e dai consigli dell'amico Enrico Cuccia. Certo, al controllo dell'impero Pirelli, nel quale la famiglia omonima ha solo poco più del 5% della società capogruppo di controllo, la Pirelli Company, e gode di un patto di sindacato che è un po' un club di vecchi nomi. Ma a differenza di coloro che non vogliono pensare alle offerte pubbliche d'acquisto, perché questo non rientra nel loro stile, Pirelli è più aperto nel campo del capitalismo internazionale e la strategia del gruppo Pirelli è solidamente orientata verso la crescita internazionale nei 3 settori principali dell'azienda: pneumatici, cavi e prodotti della gomma. Così il gruppo ha effettuato una serie di acquisti e tentativi di acquisti sulla scena internazionale. Nell'85 ha comprato un'azienda tedesca nel settore dei prodotti della gomma, la Metzeler Kautschuk di Monaco. Nell'88 ha assunto il controllo della Filarghi, il secondo gruppo in Francia nel settore dei cavi. Che forse si dice Filargi. Al principio dell'88 ha tentato di fare un'OPA negli Stati Uniti, offrendo la somma di quasi 2 miliardi di dollari per la Firestone, uno dei maggiori produttori al mondo nel settore dei pneumatici. L'OPA sulla Firestone è fallita perché i giapponesi della Bridgestone hanno offerto e pagato molto di più. Ma l'idea era giustissima, la Pirelli ha dovuto accontentarsi dell'Armstrong Tire nel Connecticut, una società americana di pneumatici di dimensioni molto più modeste. Alla Pirelli sanno che devono concentrarsi sui core business, sul settore primario, per affrontare gli anni 90. Anche nella finanza e nei rapporti con gli investitori si sono mossi notevolmente per adeguarsi alla prassi internazionale. Nell'88 la riorganizzazione dell'assetto azionario delle diverse società di controllo in Italia e Svizzera, pur non creando una situazione chiarissima, rende un po' più snello il gruppo e ne facilita la comprensione.